ma che bontà, piace al ricco e anche al paesa. Polenta, schiedo pure il baccalà, tutte forma e la nostra. Ben ritrovati Brescia in tavola con la brava e bella Federica che già si sta agitando, non si sa il motivo. Ciao a tutti! Vi raccontiamo, ciao cara, la torta cheesecake. La mia preferita. Come si scrive cheesecake? Va bene, ho gli ingredienti. Lascia stare. Tanto abbiamo capito di cosa stiamo parlando. Esatto. È la tua preferita, davvero ti esce bene? Sì, perfetta. Allora, cosa serve per preparare la torta cheesecake? Dillo tu. Servono i biscotti digestive. Esattamente. Si trovano Al supermercato, sì, tranquillamente. Beh, io oltre ai frollini non vado. Lascia Il stare. burro, poi la ricotta, poi servirebbe anche, devo leggerla questa, Hai cadelisile. mascarpone, zucchero, Bravo. uova, farina, un foglio di gelatina e pure i frutti di bosco. Che non possono mancare. Non possono mancare. A te Federica la spiegazione della torta cheesecake. Ma allora, è abbastanza semplice, ma è un punini per laborioso delle altre. Vabbè, è semplice ma laborioso. Allora, gonde ciapà i biscotti digestive, che gadite il zio che banda, e messai bacon del botter. Bei sbrigiulacci ovviamente. Quando io bei sbrigiulacci messai bacon del botter, gonde ciapà la nostra bella teglia, la postom che metto insieme a tutta questa sbrisolata e la schissom, la che proprio deve essere schissata bebe. E dopo la metto nel frigo. E intacche la polson del frigo, gonde ciapà, che direi, ah ma dove sono mia un barbel, non è che c'è pure a me. Cosa? Mamma, che cosa? go pure dei barbei, go pure fece del barbel, se mio cosa è il barbel. Ma che bontà! Signora o signorina? Signora, Signora, nome? Carmela, Cara Carmela, qua c'è, qui non c'è, però insomma è la parola di questa puntata, barbella, sbarbella, barbella, che caspita il barbel? una farfalla perché La farfalla. la farfalla vola, vola. Svolazza, svolazza, il barbello, il barbilì, capita di vederne in casa, in giro di barbelli. Sì, ma sì, parecchie. Tu strilli quando la vedi, le dai la caccia, No, le acchiappo. così, ammazza, oh, sei la stessa capacità e velocità pure con le zanzare, ti faccio venire a casa mia. Va benissimo, ok. Elisa e il piccolo Riccardo, si è spaventato, non so se è spaventato quando ha visto la faccia mia o così nel sentire la voce. E quanto ha la creatura? È 1 anno e mezzo. 1 anno e mezzo, mazza quanto è grande, ma è sempre così buono. No, mai. Solo in favore di telecamera finge, fa un po' l'attore, insomma, giustamente. Di notte è un disastro, però di giorno diciamo che è più... Ma che combini la notte, Riccardo? Non fai le nanne, no? Ma la notte è fatta per vivere, per giocare, per divertirsi. È un mondano, un bambino mondano. Non si può fare nulla, insomma, quindi soffre anche lui questa situazione pandemica. Ai il nostro Riccardo, vabbè dai, però è simpatico, ci sembra anche abbastanza bravo in questo momento. E che faccio io? Chiedo a lui o chiedo a te il barbell? Suggerisce, vediamo. Suggerisce a mamma, è il barbell. Che cos'è, Riccardo? Che cos'è? Tu lo sai, Elisa? Lisa. È il barbellino è l'insettino notturno, il barbell... Il papà del barbellino. Insettone più grande, non so. Oh, barbell. Che visto? Che stette se io cosa era il barbel? La farfallina, no? Una farfalla? C'è anche il barbell delle galete, vero? Lo sai, Federica? Il bozzolo, la farfallina che esce al bozzolo del bacco da seta. Mola intelligente fisse. Allora intanto io ti ho recuperato la teglia per la cheesecake. Sì, una cheesecake per 350 persone fila, ok, mi raccomando, dai, non mezzo. Allora, con che una volta che gonski sa bene, i nostri biscotti con del botter, e il polso del frigo, non terciapom, è il restante degli ingredienti, a parte i frutti di bosco che va dit prima è il mio amico che mescionte ben sema, mescion, mettom tutto che è l'impasto che fate insieme ai nostri biscotti, secondo lì e là, lì e l'ombe, ma con una spatolina lì e l'ombe, Sì. e fa un po' il salmone del frigo per un bel po'. Bene. Però, quando fa la po' chiuser. Lei certo. La fa un chiuser per, mi disaresse circa un'uretta. L'hai letto.
Vabbè, a volte capita, le mie cose ricordantetto, il fom a 70 gradi un'oretta, proprio bas. Un'oretta, una volta che le cotte la tiro in ferro, quando la si è raffreddata, quando mi tigo i nostri frutti di bosco che non fa scaldare e impignati, Certo. e insieme al foglio di gelatina, di guarnizione. galmetton te bella insieme e la fa un polsare a mondo al frigo per qualche oretta. La famiglia mala sta nel frigo. Bene. Una volta che la tiro in ferro, potevo mangiarlo? Oh, che bello! Tu l'hai preparato davvero più di una volta a casa? Ma ciao! O te la sei andata a comprare in pasticceria? No, la fumete, La fai tu. Il Barberi! Il Ma no, Barberi! no, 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 Alla prossima, ciao, arrivederci!